E anche questo Natale lo trascorriamo insieme Ma che grigia sta giornata che non vuol finire mai Carta, forbice e matita, coloriamola un po' noi Corri, porta i tuoi colori, c'è già ombretta sul canale Guarda quanti sono gli amici che si incontrano su Arte per te Questa è Arte per te Arte per te Ciao a tutti e benvenuti da Ombretta su Arte per te Buon Natale, buon Natale a tutti Buon Natale a tutti belli e brutti, vero Enzo? Ma qui brutti non ce n'è perché sono tutti amici di Arte per te Ora la smetto di parlare in rima E dico semplicemente Buon Natale Anche oggi mi affaccio a casa vostra per salutarvi Per dirvi avete passato una bella vigilia Avete ricevuto quel pacchettino che aspettavate con tanto fremito e tanta ansia Spero veramente di sì Anche se non fosse un pacchettino reale ma un pacchettino del desiderio Un pacchettino pieno di una speranza Io spero che l'anno che verrà potrà colmare tutte le vostre aspettative Tutte le vostre speranze Spero di potervi vedere realizzare tanti sogni durante la fine di quest'anno e durante tutto il 2018 Insomma ho tante speranze per voi Ne ho qualcuna anche per me Quindi speriamo che questa luce che ci ha investiti quest'oggi possa irradiare tutto il nostro cammino E farci vedere bene la strada Ragazzi io mando un pensiero speciale a chi oggi tanto bene non sta A chi magari è inferno A chi magari è in ospedale A chi magari sta passando questa giornata con l'influenza Con una banale influenza bloccato a casa Mando un pensiero a tutte le persone che a causa di questo mondo pazzo stanno passando un periodo veramente brutto Alle persone che stanno passando il Natale in una casetta che non è la loro ma è una casetta provvisoria Un bacio a tutti Mando un pensiero al di là del nostro paese Alle persone che stanno affrontando grandi sciagure naturalistiche Ai bambini poveri Ai bambini che non stanno tanto bene Ai bambini poveri diciamola questa parola Non abbiamo paura delle parole Cerchiamo di cancellarle queste parole Alle persone povere Alle persone che questo Natale non hanno granché Io auguro veramente di avere di più per il Natale prossimo Auguro un buon Natale anche alle persone povere di cuore Quelle un po' aride sapete Quelle che non riescono a guardare al di là del proprio naso Che questa apertura mentale li avvolga Che questa luce riesca a rischiarare anche quello che c'è al di là di questa punta qua E riescano a vedere anche oltre Auguro un buon Natale a tutti A chi sta bene A chi ha una famiglia normale Auguro un buon Natale a tutti i ragazzi che hanno dovuto passare il Natale O con la mamma O col papà Auguro un buon Natale a tutti A tutti di cuore Insomma Ricordatevi che ogni Natale trascorso è un Natale conquistato Quindi siatene comunque felici L'importante è esserci Si può essere ammaccati Si può essere dolenti Si può essere tristi Ma l'importante è esserci per poterci riprendere E andare avanti con maggiore slancio Quindi auguri Auguri di grande forza Auguri di grande slancio Auguri di grande dignità Nell'affrontare tutto quello che la vita ci riserva Siate forti Siate forti Durante tutto l'anno Non soltanto a Natale Siate bentemprati Perché è così La vita va affrontata con forza Con coraggio Con colore E con un sorriso Che certe volte è tanto difficile da fare Anche per me che ho una vita normale Diciamo così Però certe volte sorridere risulta veramente Veramente difficile Sforziamoci Facciamolo quel sorriso Perché un sorriso chiama un altro sorriso Non mi stancherò mai di ripeterlo Quindi auguri Auguri a tutti E che sotto l'albero troviate ciò che più desiderate Sia che sia una cosa reale Che anche semplicemente un bel pensiero Qui c'è Buclé che vi fa gli auguri E da un agnellino La piccola agnellina di Natale Eccola qua Dai fai gli auguri anche tu Come quasi ogni anno Buon rumore Auguri a tutti E adesso un regalo Dolce Natale Dolce Gesù Dolce la neve che viene giù Dolce la mamma E di papà E tutti quelli che sono qua Oggi è Natale Siamo tutti contenti Auguri e bacetti A tutti i presenti Auguri e bacetti A tutti i presenti Dal piccolo Enzo Che ci ha accompagnato Con la sua voce Vi saluta Ci ha accompagnato Con la sua voce Durante i video di Arte per te Ti mandano tutti i complimenti Per come canti bene Sai Enzo? E adesso vi ha dedicato La poesia Perché magari Non in tutte le famiglie C'è il bimbo Che sale sulla sedia E declama la poesia Così poi Ascoltate questa E avete anche voi Il vostro bimbo Il vostro nipotino Magari ormai le case Sono piene di ragazzi grandi E più nessuno dice la poesia La poesia Quest'anno Ve la regala Enzino Il mio piccolo Il nostro piccolo Regalo di Natale Vero? E allora Concludiamo questo video Dicendovi Buon Natale Buon Natale Buon Natale Buon Natale a tutti Siate sereni Siate gioiosi E Natale Buon Natale Al prossimo video Ciao Vi vogliamo bene Auguri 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 Auguri